Bimbe e bimbe bellissimi, bentornati e bentornate nel mio studio. Oggi della canzone O Piccolo vediamo la seconda e la terza strofa. La melodia è la stessa, quindi una volta che avete imparato benissimo la prima strofa, siamo a cavallo. A proposito, avete visto il video della prima strofa? Non lo saltate, eh? E lì abbiamo speso anche molto tempo per vedere le note alte come si fanno. Oggi vedremo le parole della seconda e della terza strofa. Pronti, pronte? Allora ci mettiamo belli, dritti, belle, dritte, o seduti o in piedi, decidete voi come state più comodi, pronti per cantare e per imparare la seconda e la terza strofa di O Piccolo. Facciamo così. Prima vi canto la seconda strofa e poi la impariamo, così ce la rinfreschiamo. La seconda strofa fa così. O piccolo, o piccolo, che dormi nella culla, la grande stella brillerà, a chi la guarda indicherà. O piccolo, o piccolo, che è nato il Salvatore. Bene. Pronti, pronte ad imparare questa seconda strofa? Prima canto io e poi cantate voi. Io. O piccolo, o piccolo, che dormi nella culla. Aspetta un attimo, ma questa è la prima strofa. Sì, la prima, la seconda e la terza strofa iniziano nello stesso modo. È ancora più facile così impararle. Ma non è bellissimo? Vai, ripartiamo. Io. O piccolo, o piccolo, che dormi nella culla. Vai! Io. La grande stella brillerà. Voi. Io. Io. O piccolo, o piccolo, che è nato il Salvatore. Voi. Molto bene, molto bene. E allora proviamo a cantarla tutta di fila. Attenzione sempre alle frasi centrali, quelle molto alte. Non urlate, non cantate sottovoce, con una bella voce, ma pensando più all'intonazione, quindi magari meno forte e più intonate. Pronte? Seconda strofa. O piccolo, o piccolo, vai! Che dormi nella culla. Su! La grande stella. Molto bene, ve li ricordate i gesti? O piccolo che dormi nella culla, la grande stella brillerà, a chi la guarda indicherà. O piccolo, che è nato il Salvatore. I gesti ci aiutano moltissimo a memorizzare il testo, quindi se non avete ancora memorizzato i gesti, fatelo, ok? Magari insieme al maestro, alla maestra, mamma, papà, ripetete molto bene i gesti. E adesso è il momento della terza strofa. Pronti, pronte? La terza strofa fa così. O piccolo, che dormi nella culla, tutta la terra splenderà ed il tuo amore rimarrà. O piccolo, per sempre mio Signore. E allora, oramai la tecnica l'avete imparata e ve la ricordate? Terza strofa, prima io, poi voi. Io. O piccolo, o piccolo, che dormi nella culla. Voi.
Io. Tutta la terra splenderà. Voi. Io. Ed il tuo amore rimarrà. Voi. Io. Bene, benissimo, e allora passiamo subito a cantare la terza strofa tutta di fila. Pronti, pronte, via! Oh piccolo, oh piccolo, che dormi nella culla, tutta la terra splenderà ed il tuo amore rimarrà. Oh piccolo, oh piccolo, abbiamo così imparato la prima, la seconda e la terza strofa. Prima di salutarci vi ricordo i gesti della terza strofa. O piccolo, piccolo, che dormi nella culla, tutta la terra splenderà ed il tuo amore, questo lo sapete fare, il cuore che sta a simboleggiare l'amore, lo mettiamo vicino al cuore, tu, ed il tuo amore rimarrà, o piccolo, piccolo, per sempre mio signore, per sempre mio signore. Bene, mi raccomando, i gesti non ve li dimenticate, così vi aiutano sia a ricordarvi il testo sia aiutano chi vi ascolta a seguirvi di più. Molto bene, ripetete, ripetete, ripetete questi video con la prima, la seconda e la terza strofa, fate attenzione alle note alte e poi, quando siete diventati bravissimi e bravissime, potete usare il video del karaoke. Alla prossima, ciao!